diversi temi, tematiche molto interessanti. Veramente sono 4 i giorni, perché mercoledì abbiamo avuto anche il Dies Academicus Generale con la presenza dell'Arcivescovo. E in quest'ultima parte questo Dies è stato, il cui coordinamento scientifico è stato fatto da Filippo Fasullo, che è qui presente, si incentra sulla Cina, ed infatti terminiamo con queste comunicazioni sulla Cina moderna. Quindi do subito la parola a Emma Lupano, che ci parlerà tra globale e locale il discorso professionale su deontologia e standard etici del giornalismo cinese. Sì, buongiorno, grazie per l'organizzazione. Taglio corto visto che abbiamo i tempi strettissimi. Grazie a Clara Bulfoni per la presentazione. Ecco, mi occupo quindi oggi del discorso professionale su ideali e standard etici del giornalismo. Prima di entrare nel vivo della presentazione vorrei puntare la vostra attenzione su 2 elementi. Uno, il dibattito internazionale su diciamo, un appello sviluppato da una serie di studiosi internazionali sulla necessità di creare una etica globale nell'ambito per quanto riguarda il giornalismo, con l'idea che le testate ormai di molti paesi non hanno più come audience soltanto quella del proprio paese, quindi non hanno più soltanto un audience nazionale, ma sono letti, sono fruiti da audience che invece sono globali, e di conseguenza secondo questi studiosi è necessaria un ripensamento dell'etica giornalistica che non sia focalizzato sulle specificità nazionali di ogni paese, ma sia invece, appunto, abbia un respiro globale. Il secondo elemento è invece il discorso sviluppato soprattutto dalla dirigenza cinese dell'ultimo mandato, quindi dalla dirigenza con Xi Jinping al centro, sul bisogno di rafforzare lo Huayuquan, cioè il potere discorsivo della Cina nel mondo, che chiaramente suona un po' in contrasto con invece il discorso sviluppato in Occidente sulla globalizzazione dell'etica giornalistica, ma ci arriviamo alla fine. Ecco, in quest'ottica quindi mi sembra più vicino, scusate, mi sembra interessante e importante in un ambito in un momento storico in cui i media cinesi si sono internazionalizzati e si stanno sempre più internazionalizzando, quindi raggiungono sempre di più audience pubblici che non sono soltanto quello cinese, andare ad analizzare quali siano i fondamenti etici del giornalismo cinese, perché ormai questo riguarda sempre più non solo i cinesi ma anche altri paesi e anche noi. Quindi l'obiettivo della mia presentazione è di individuare quali siano questi valori oggi e se ci sia stata un'influenza subita dagli ideali cinesi o esercitata dagli ideali cinesi sui sistemi di valori giornalistici nel resto del mondo. Uso un approccio discorsivo, quindi non mi soffermo oggi sul discorso istituzionale, su quello che deve essere il giornalista cinese, ma sottolineo invece mi concentro invece sul discorso fatto dai professionisti cinesi, su quello che è per loro, quali sono per loro i loro valori nella loro pratica professionale. Quindi la presentazione è divisa in 2 parti. La prima è una carrellata diciamo una sorta di riassunto, un compendio molto veloce su quali sono i modelli etici del giornalismo cinese secondo numerosi studiosi che si sono occupati di questo tema, e poi passo alla presentazione di un caso studio che invece è la parte più originale della presentazione, e poi alle conclusioni. Allora, se vogliamo appunto cercare di riassumere quali siano i modelli del giornalismo diffusi in Cina, gli studiosi, e guardiamo quindi agli studiosi che si sono occupati di questo tema, possiamo individuare 4-5 modelli. Il primo, quello più importante, quello fondamentale, è quello del giornalista come intellettuale confuciano, cioè l'interpretazione del ruolo del giornalista come canale di comunicazione tra popolo e istituzione, tra istituzione e popolo, tra potere e potere. Una sorta di mediatore il cui obiettivo finale è il mantenimento e il raggiungimento e il mantenimento dell'armonia sociale e politica, e il mezzo è quello appunto di trasmettere quali siano le istanze della popolazione al potere, in modo che il potere possa prendere in carico queste problematiche e risolverle. Quindi diciamo in questo modello etico, qui vi ho messo il volto di Wan Tao, che è considerato il primo giornalista cinese alla fine dell'Ottocento. Ecco, Wan Tao incarnava questo modello quindi molto tradizionale, molto legato alla tradizione, che
in sostanza si sovrappone all'ideale dell'intellettuale tout court, però chiaramente attraverso lo strumento dei media. È chiaro anche il mandato patriottico, cioè diciamo il mandato che l'intellettuale si attribuisce di dover agire nel bene del proprio, per la costruzione del proprio paese, per il bene del proprio paese. Un modello, vi ho detto 4/5, perché questo modello che diciamo è incarnato dal personaggio che vedete in immagine, che è Liang Qichao, intellettuale fondamentale della Cina della fine dell'Ottocento, inizio Novecento, area riformista, insomma uno dei più importanti esponenti del movimento riformista di fine Ottocento. Ecco, è stato anche un attivissimo pubblicista e il suo modello, quello che ha espresso in editoriali pubblicati su testate giornalistiche da lui stesso dirette, è quello di un giornalismo che sì, comunque interpreta ancora quell'ideale di responsabilità sociale compresa nel modello confuciano. A questo aggiunge però delle idee nuove, che sono quella delle testate giornalistiche come arene di dibattito, come spazio di confronto tra idee differenti e come strumento di costruzione in sostanza della consapevolezza della cittadinanza, della propria importanza, del proprio anche potere in un certo senso di controllare il governo. Ecco, con Liang Qichao entra nel discorso sul giornalismo e sugli obiettivi e su diciamo appunto i modelli deontologici del giornalismo questa parola chiave che è Jiandu Jianfu, che significa supervisionare, controllare, vigilare sul governo. Anche nel modello di Liang Qichao comunque rimane forte il richiamo all'obiettivo, tutto questo viene fatto per il bene del paese e infatti questo rimane comunque appunto nel quadro secondo me del modello legato all'intellettuale confuciano. È invece nuovo ed entra in Cina negli anni '20 il modello professionale, quello appunto del giornalista visto come professionista. È un modello che si rifà a valori molto precisi, nel senso che si rifà sostanzialmente a delle regole deontologiche che sono molto chiare e proviene direttamente dall'Occidente. Infatti entra in Cina negli anni '20 con l'apertura dei primi corsi di giornalismo nelle università cinesi. Il primo corso apre proprio nel 1920 in una università privata di Shanghai aperta da missionari, quindi legata al mondo dei missionari protestanti, e viene aperta e sviluppata, cioè i primi corsi sono tenuti da inviati dell'Università del Missouri, che è la prima università, non solo americana, ma la prima università nel mondo ad aver aperto un corso di giornalismo. Quindi il collegamento è estremamente diretto. I primi corsi professionalizzanti, professionali di studio di come si fa il giornalista in Cina nascono per influenza occidentale, per influenza americana e quindi questo modello che entra in Cina negli anni '20 poi continuerà, lo ritroveremo più avanti. Modello che si sviluppa sempre negli anni '20 con l'attività soprattutto del Partito Comunista e del Partito Nazionalista cinesi, è quello dell'attivista politico, cioè un giornalista che non si vede più come tramite del dibattito. I giornali non sono più interpretati come arene dello scambio di opinioni, i giornali e l'attività del giornalista hanno un obiettivo che è meramente, cioè, strettamente e principalmente politico, quindi agiscono, sono giornalisti impegnati, hanno come obiettivo quello di mobilitare la popolazione intorno a delle idee, degli obiettivi che sono politici. I giornali, le testate sono strumenti di propaganda. Rimane però anche in questo caso un mandato patriottico perché l'idea di questo attivismo politico è sempre motivato con diciamo, la costruzione di un futuro migliore per il paese. L'ultimo modello è quello che mi sembra rilevante, è quello del giornalista, se vogliamo possiamo chiamarlo commerciale. Alcuni studiosi che se ne sono occupati l'hanno chiamato workaday, che possiamo forse tradurre come, non so, a cottimo. Il concetto è quello di un giornalista che lavora per guadagnare e che quindi ha come primo obiettivo quello di sostanzialmente vivere, cioè di mantenersi. Questo modello entra in Cina dagli anni '80, ancora di più dagli anni '90, quindi chiaramente nella fase delle riforme della Cina, nel periodo di riforma e apertura, quando le testate giornalistiche devono commercializzarsi, entra la pubblicità nelle testate e diciamo l'accento
della produzione giornalistica va non più sul rispetto dei diktat politici e sulla promozione del messaggio politico, ma sempre di più il bisogno è quello di attirare la popolazione, attirare il pubblico, attirare lettori, attirare appunto audience, e quindi bisogna proporre dei contenuti che siano accattivanti per chi fruisce poi di queste testate. Diciamo, quindi questo è un aspetto è quello di cominciare a proporre dei contenuti che siano appetibili per chi legge e non più che abbiano una motivazione politica alle spalle. Mamma mia. Dall'altra parte c'è anche la deriva individualistica, cioè appunto quella di chi utilizza il giornalismo soltanto per sopravvivere, per mantenersi, e quindi pone l'accento su qual è il proprio scopo personale. Allora, per quanto riguarda il caso studio, brevissimamente vi spiego il contesto. Si tratta di una ricerca che ho svolto con approccio etnografico, interviste qualitative semistrutturate a 19 freelance, quindi il campione di ricerca riguarda soltanto giornalisti freelance, liberi professionisti, e 2 redattori che lavorano con freelance in modo da avere un quadro completo della loro attività, svolta in 2 periodi, 2008-2009, 2014-2015. Quello che vi presento oggi è il frutto di un'analisi qualitativa e quantitativa del discorso, quindi trascrizione delle interviste, analisi del discorso degli intervistati, con ricerca di parole chiave che avessero a che vedere con l'area dell'etica, quindi con il discorso sull'etica giornalistica. Le parole chiave attorno a cui mi sono concentrata sono sostanzialmente 3. La prima è quella di criticare il governo o di vigilare sul governo, cambiare la società e libertà. Allora, per quanto riguarda, adesso vi propongo soltanto qualche citazione che non vi vado a leggere, potete leggere. In sostanza, come vedete, trovate la parola chiave di riferimento, quindi criticare e vigilare sul governo. Il messaggio che viene veicolato è chiaramente quello della interpretazione da parte del giornalista del bisogno di vigilare appunto sul potere, di controllare quello che il potere fa. Questa necessità di criticare è data non soltanto come obbligo, ma anche proprio come spinta interiore, come motivazione fondamentale della propria attività. E mi pare che da questo modello possiamo accostarlo, queste dichiarazioni le possiamo accostare al modello di controllo del potere, quindi a quel modello più vicino al modello professionale di stampo occidentale. Per quanto riguarda la seconda parola chiave, cambiare la società, ecco un paio chiaramente vi sto dando veramente soltanto poche delle dichiarazioni perché non c'è il tempo di approfondirle. Anche qui trovate la motivazione, qual è la spinta del lavoro giornalistico per questi professionisti, cambiare la società. La loro convinzione è che la loro attività possa contribuire a illuminare, educare la popolazione e a prendere in carico delle problematiche e a proporre delle soluzioni, quindi di fatto a appunto risolverle o ad avvicinarsi a risolverle, sia tramite la proposta di soluzioni, sia tramite il fatto che parlare di determinate problematiche fa sì che il potere le prenda in carico, sia obbligato a farsene carico e di conseguenza anche a risolverle. Mi pare evidente che da questo tipo di dichiarazioni emerge il modello confuciano, quello dell'intellettuale che è responsabile, ha una responsabilità nei confronti della società e ha quel tipo di ruolo. Ecco, scusate, ce n'erano 3. Anche qui sempre influenza e aiuto allo sviluppo del paese, quindi vedete anche il mandato patriottico, l'idea che tutto questo deve servire per il paese. Ed ecco invece la terza parola chiave, che viene declinata nelle interviste in 2 modi. Una è quella del giornalista appunto commerciale di cui vi dicevo prima, dove l'accento è sul valore intanto della libertà, cioè su quanto sia piacevole in un certo senso essere libero, cioè essere un libero collaboratore editoriale o un freelance, perché di fatto questo rende la propria routine lavorativa molto più piacevole, la propria vita più piacevole. Un altro che invece pone l'accento sulle problematiche legate al fatto di lavorare di fatto per essere pagato, cioè al fatto che la produzione giornalistica nella seconda delle dichiarazioni è chiaramente orientata soltanto al guadagno, cioè al mantenimento personale. E questo chiaramente lo avviciniamo al modello appunto come detto prima di commerciale, di giornalismo. La seconda versione, è declinazione di libertà, è quella che ha a che vedere invece con la libertà di espressione, con la descrizione in modo
nel caso cinese molto spesso quando si parla di libertà di espressione i giornalisti ne parlano come qualcosa che a loro manca o che non possiedono completamente, che non possono avere in modo completo. Possono ballare, possiamo ballare, ma dall'altra parte siamo legati mani e piedi. Però è chiaro che il modello di riferimento è quello, ancora una volta, diciamo professionale, cioè più vicino ai valori di giornalismo occidentale. Allora ho, credo, mostrato come i modelli presentati in inizio siano presenti nel corpus delle interviste, o almeno in questa minuscola parte di corpus che vi ho potuto presentare. Mi appunto interessava sottolineare come in tutti questi casi, nella maggior parte dei casi, esista questo mandato patriottico, cioè esista questo richiamo questa idea che l'attività giornalistica in realtà debba servire a costruire un paese migliore, e questo mi pare in contrasto con il richiamo invece occidentale globale a un'etica globale, a un'idea di una responsabilità nei confronti dell'intera globalità, insomma. Vi ringrazio. Grazie a Emma. Scusate, proprio questo si tratta veramente di comunicazione che però poi potranno essere sviluppate e ampliate per la pubblicazione degli atti di questo DS. Adesso do la parola a Bettina Mottura che ci parla il costituzionalismo è un valore occidentale, riflessioni su un dibattito dell'era di Xi Jinping. Grazie. Considerata la presenza di illustrissimi studiosi di diritto e di diritto comparato presenti in aula, vorrei fare una precisazione. La breve presentazione che faccio oggi riguarda la natura del dibattito intellettuale sul costituzionalismo e non prende di fatto in considerazione un esame dal punto di vista del discorso giuridico sulla portata del concetto di costituzionalismo né in Cina né tantomeno a livello globale. Negli ultimi anni della vita politica della Cina la Costituzione è stato un tema che ritorna regolarmente nel discorso della dirigenza, in particolare in alcuni discorsi di Xi Jinping, e come vedremo, facendo una carrellata molto rapida, è veramente presente ogni anno con degli elementi rilevanti. La cosa ha portato alla ribalta nel discorso intellettuale sulla struttura istituzionale del Paese e sugli equilibri di potere a livello politico il tema del peso che la Costituzione deve assumere nel sistema vigente. E questo anche perché nei primi 2 anni del primo mandato di Xi Jinping, quindi nel 2012 e nel 2013, dall'autunno 2012 all'autunno 2014, c'è stata l'ipotesi che l'allora nuovo segretario del Partito Comunista Cinese, nonché presidente della Repubblica Popolare Cinese, stesse aprendo a una prospettiva favorevole a un certo tipo di interpretazione dell'applicazione del diritto nel Paese, in particolare dell'aspetto del diritto che è incarnato nella Costituzione e quindi anche nel settore dei doveri e dei diritti dei cittadini. Questa speranza che alcuni intellettuali cinesi hanno letto nei discorsi si è poi dimostrata probabilmente eccessiva nel 2014, e nonostante ci sia stata, come adesso vedremo, una sorta di chiarimento di quale fosse la portata della posizione di Xi Jinping, rimane il fatto che la Costituzione continua a essere un elemento ricorrente del discorso politico. Il momento dell'apertura comincia addirittura nel dicembre 2012, quindi nel primo periodo del mandato,
dove in un discorso per la commemorazione del 30° anniversario dell'adozione della Costituzione della Repubblica Popolare Cinese, quindi in veste soprattutto di Presidente della Repubblica, Xi Jinping sostiene che applicare la Costituzione è un elemento cruciale per ottenere un governo nel rispetto della legge. Questo in particolare è stato il discorso che è stato interpretato come un'apertura a una visione nuova della rilevanza del testo costituzionale e quindi delle norme che contiene. Questo ha portato a un dibattito che è poi il centro del nostro discorso. Di nuovo però nel 2014 c'è un discorso per la commemorazione del 60° anniversario della fondazione dell'Assemblea Nazionale del Popolo, dove Xi Jinping sostiene che è fondamentale persistere nell'applicazione della Costituzione nel governo del Paese e nell'esercizio del potere. Di nuovo compare il riferimento alla Costituzione. E poi nell'ottobre del 2014 il quarto plenum del Comitato Centrale del Partito Comunista Cinese adotta una decisione su alcune questioni cruciali nel promuovere a tutto tondo un governo secondo la legge, perdonatemi ma il titolo è così complesso, dove di nuovo c'è un riferimento a governare secondo la Costituzione, esercitare il potere secondo la Costituzione, ma il testo nel suo insieme enfatizza soprattutto il ruolo del Partito Comunista Cinese come legittimo guardiano della Costituzione. Sempre nell'ottica di mostrare come il riferimento al testo costituzionale è comunque un tema ricorrente nel discorso politico, nel frattempo viene stabilito una ricorrenza annuale della Giornata Nazionale della Costituzione che cadrà a partire dal 2014 ogni 4 dicembre, finché ci è dato sapere. Questo testo del quarto plenum ha una rilevanza particolare in termini, come dicevamo, di un'interruzione delle possibili interpretazioni in un'ottica di apertura, perché stabilisce che la Costituzione è fondamentale per il governo del Paese, ma che tutto sommato è il Partito Comunista Cinese a definire l'ordine costituzionale e la dirigenza stessa del partito viene considerata una precondizione necessaria per qualsiasi attività di governo, per quanto nel rispetto della legge e della Costituzione. In quest'ottica vediamo che c'è, secondo quello che poi è emerso dalla riflessione di qualche anno dopo, si vede una prima reazione del dibattito intellettuale alle prime affermazioni sulla Costituzione, quelle del 2012 e del 2013, ed è una reazione entusiasta da parte soprattutto della corrente liberale che ritiene che probabilmente il Presidente stia riaffermando la centralità della Costituzione nei termini di uno sviluppo dell'ordine istituzionale cinese, reazione diciamo positiva a cui segue una risposta piuttosto chiara da parte dei media che sono collegati al partito, che vedono un pericolo nel discorso sul costituzionalismo. Poi torneremo su questa parola di costituzionalismo, perché costituzionalismo nel discorso politico cinese significa letteralmente governo in base alla Costituzione. Il problema è dare una definizione di cosa si intende per reale applicazione dei dettami costituzionali. A questa reazione piuttosto chiara in termini di chiusura segue di nuovo un'ondata di reazioni favorevoli al costituzionalismo in questa seconda fase, promossa soprattutto da studiosi in ambito di storia del diritto o in ambito di diritto in generale, per poi vedere
di nuovo una reazione contraria dei media legati al Partito Comunista Cinese e un aumento del controllo dal punto di vista sociale che ha come effetto concreto il rimuovere alcuni personaggi di spicco dalla cura di organi a stampa e riorganizzare comitati editoriali di questi organi a stampa che avevano in particolare dato voce a una visione di apertura. Scusatemi. Tutto si dice, si chiude con il testo del quarto plenum di cui abbiamo già parlato. Ora, di fatto, quello che emerge, per riassumere ovviamente in maniera stringata le posizioni, è che le voci favorevoli al costituzionalismo di fatto sono a favore di ulteriori riforme istituzionali, affermando che è necessaria una profonda e completa applicazione delle norme già scritte nella Costituzione cinese, perché un'implementazione incompleta di queste norme, e questo in Cina oggi avviene attraverso la mancata adozione di leggi che diano una concreta applicazione alle norme costituzionali, che norme che non possono essere applicate direttamente in ambito nel diritto se non attraverso la definizione di strumenti più precisi come le leggi o i regolamenti. Un'implementazione incompleta limiterebbe l'efficacia del testo stesso. Mentre gli oppositori al costituzionalismo sottolineano che è il concetto stesso di costituzionalismo, quindi di governo attraverso la Costituzione, frutto di un sistema di valori estranei alla Cina, occidentali in senso negativo, e di conseguenza da considerarsi pericoloso per il processo di riforma del Paese e in particolare per la stabilità politica. Ora, è una piccola annotazione, poiché la struttura stessa delle attuali fonti del diritto cinese deriva da una profonda riflessione e una rielaborazione di una tradizione non cinese, cioè le fonti del diritto cinese attuali sono frutto di un paio di secoli di confronto con fonti del diritto, in particolare continentale europeo. È chiaro che l'affermazione dell'essere occidentale come elemento di pericolo non riguarda la struttura o la modalità di scrittura dei testi del sistema giuridico cinese, tantomeno della Costituzione, ma riguarda qualcos'altro. Faccio una carrellata molto rapida: anche nel 2015 si fa riferimento alla Costituzione, così anche nel 2016. Di fatto, allora, la questione qual è? Perché ci hanno detto che nel 2014 il discorso è stato completamente interrotto, non c'è più stato spazio nei media, né nei media istituzionali, né nei media invece che sono espressioni del dibattito intellettuale, per ulteriori esami del concetto di costituzionalismo. A mio parere, e non solo ovviamente a mio parere, l'elemento sta nel fatto che è possibile parlare di Costituzione e anche, da un certo punto di vista, di costituzionalismo nell'ottica delle autorità, quindi nell'ottica del partito sostanzialmente, se il termine costituzionalismo viene riportato a un'interpretazione molto limitata, ovvero sia costituzionalismo come governo attraverso la legge. E in quest'ottica continuare a parlare di Costituzione anche nel momento in cui non si permette all'opinione pubblica di riflettere sulla portata di questa applicazione non è una contraddizione dal punto di vista discorsivo. Ovviamente diverso se il costituzionalismo viene interpretato
da un altro punto di vista, che è quello della corrente liberale, ovvero sia di un sistema politico in cui nessuno è al di sopra della Costituzione e che di conseguenza potrebbe portare in tempi relativamente brevi a dover esprimere, per esempio attraverso un sistema di voto, eventuali preferenze nell'ambito politico e quindi diciamo, con la possibilità che si arrivi a un meccanismo di competizione elettorale, che è uno degli aspetti invece non accettabili dal punto di vista delle istituzioni. E infine vi è una terza corrente che al costituzionalismo dà addirittura, associa al costituzionalismo la parola proletario e dà addirittura un'interpretazione per cui sarebbe fondamentale l'applicazione della legge per garantire il benessere del popolo e quindi limitare il potere politico, ma che questo in nessun modo dovrebbe portare a una democratizzazione del sistema politico, che non è l'interesse del popolo medesimo. Di conseguenza il discutere se il costituzionalismo è o no un valore occidentale, quindi importato, esogeno e di conseguenza negativo, in realtà in questo tipo di prospettiva significa semplicemente discutere se una coerente applicazione della Costituzione possa, così come viene richiamata da alcune correnti del dibattito, possa portare a una riduzione della legittimità, a un pericolo per la legittimità a governare del Partito Comunista Cinese. Grazie a tutti. Cristina, poi seguirà brevemente le discussioni. Mi permetto, per coerenza di tematiche, di modificare la scaletta e di invitare Filippo Fasullo, che infatti ci parla del realizzare il sogno cinese, riflessioni sulla qualità della rappresentanza nella Cina di Xi Jinping. Ringrazio la professoressa Bulfoni per avermi dato la parola e ringrazio tutti i relatori. Approfitto di questo spazio anche in quanto coordinatore di questo coordinatore scientifico di questo DIES. Devo ringraziare tutti coloro che hanno scelto, che hanno accettato di discutere con noi su questi argomenti, e io sono particolarmente fortunato perché, avendo appunto avuto una voce nell'indicazione di questi argomenti, molti sono coerenti con quello che io vado a dire e quindi sono funzionali e aiutano quello che cercherò di dire. Soprattutto l'ultimo è molto, molto legato a quello che cerco di dire, e io cercherò di affrontarlo però in una maniera meno puntuale, cercando di sviluppare e proporre qualche proposta che, appunto, indicando qui come riflessioni, le intendo come un qualcosa di aperto, più come delle domande, dei punti interrogativi che vi presento, piuttosto che degli studi conclusi che spero di poter poi inserire all'interno della comunicazione scritta negli atti. Partendo proprio dal titolo, ci sono alcuni elementi che vorrei sottolineare. Innanzitutto c'è questo aspetto del realizzare il sogno cinese, ovvero questa attenzione a un principio, ultimo, a un obiettivo di lungo termine quasi utopico, quindi un'attenzione nell'attività politica e nell'attività sia dei funzionari sia della leadership precisa nel realizzare un obiettivo ultimo che però non è così ben specifico. Giustamente chi ha parlato prima di me ha citato l'impegno che hanno alcuni dei giornalisti di dover rendere il paese migliore. Sulla definizione di che cosa sia migliore, credo che è il tema centrale, è un tema molto, molto rilevante.
questo poi si va a inserire appunto sulla qualità della rappresentanza, ovvero sulle caratteristiche specifiche di chi poi amministra il paese, che fa da collettore fra la leadership, fra lo Stato e i cittadini. Infine l'ultimo elemento è quello della Cina di Xi Jinping. La Cina di Xi Jinping, che è qualcosa appunto in profonda evoluzione, in profondo mutamento, proprio in questi giorni c'è il congresso, rappresenta probabilmente, come dichiarato durante il congresso, una nuova era, e l'elemento che mi sembra particolare è quello della propensione a uscire dal paese. E qui faccio un piccolo riferimento. Uno dei miei primi incontri con la Cina si è avuto con un testo che Monsignor Fumagalli mi aveva consigliato di leggere, ed era Asia al centro, del professore Volpi e Mazzei, dove, se non ricordo male, si diceva in maniera molto specifica che il Giappone era particolare e appunto con una vocazione interna, gli Stati Uniti avevano una ideologia di fondo universale e una propensione a portare questa ideologia universale fuori, mentre la Cina aveva una propensione universale ma che comunque restava all'interno dei propri confini. Ecco, quello che probabilmente da rilievi di tipo geopolitico e geoeconomico avviene ora è che questo ripiegarsi su se stessa sta cambiando, e quindi la Cina, come vediamo, è sempre più presente in molti contesti, come diceva giustamente il professor Cavalieri nel suo intervento, la Cina si presenta come un promotore di nuovi modelli giuridici, e allo stesso modo potremmo iniziare a interpretarla come promotrice di nuovi modelli politici. C'è un gran discutere, un gran parlare del China Model, che appunto è sempre più a contatto con altre realtà. Dunque delle modifiche, una propensione universale che è sempre più che interagisce sempre di più con il mondo globale e anche con noi stessi. E qui arriverò anche a un punto, perché uno degli elementi principali della mia analisi è che comunque la comparazione è sempre una modalità per rileggere e interpretare noi stessi, e quindi cercare di capire quello che succede in un sistema che interpretiamo in qualche maniera come molto differente, serve anche per comprendere le evoluzioni che ci possono essere al nostro interno. Quindi, per arrivare al dunque, la mia analisi ha due dimensioni, due aspetti. Uno, un ambito più empirico, dove semplicemente riprendo cose che altri hanno già fatto meglio di me, in cui si dà conto di quella che è l'evoluzione delle peculiarità principali della rappresentanza nel percorso di cooptazione, ovvero banalmente nella selezione dei funzionari, dalla prima generazione con Mao alla quinta generazione con Xi Jinping, si sono avvicendati delle caratteristiche che il funzionario doveva avere, che variavano nel tempo. Uno degli elementi principali, una delle caratteristiche principali era quella in alcuni casi della tensione fra virtù o abilità, o comunque l'attenzione al risultato. Quindi questo particolare aspetto della virtù è quello che mi interessa in modo particolare, appunto anche facendo riferimento alla realizzazione del cosiddetto paese migliore, perché la virtù non può essere interpretata come un elemento neutro, ma deve essere interpretata rispetto a un sistema di valori. Chi e come definisce questo sistema di valori è fondamentale. E quindi io avanzo nella seconda parte della mia analisi alcune ipotesi che appunto sono tutte da approfondire e tutte da verificare, e quindi appunto la modalità di come si costruisce questo sistema politico attorno al principio della virtù. E alcune ipotesi sono queste, ovvero che il rapporto fra quello che è lo Stato e la sua legittimazione sia molto stretta, che questa legittimazione avvenga in funzione di un
obiettivo dato, che è ovvero il raggiungimento di una condizione utopica lontana nel tempo. Lo stesso sistema comunista per costruzione utilizza uno strumento dello Stato socialista per il raggiungimento di una società ultima, il comunismo, dove le diseguaglianze sono infine risolte, e quindi l'indicazione della figura che poi va ad amministrare è specifica rispetto a questo obiettivo ultimo, obiettivo dato. Quello che è interessante vedere è che ci sono da un lato alcune continuità col passato, appunto nella indicazione di un obiettivo ultimo, ci sono esperienze appunto anche nella Cina confuciana, così come questa stessa condizione utopica cambi nel tempo e venga continuamente rielaborata. L'obiettivo ultimo in qualche modo viene rinominato in continuazione, lo vediamo anche in questi stessi giorni, quando l'obiettivo intermedio rispetto all'obiettivo ultimo, che era la società moderatamente prosperosa, nel giro di un paio d'anni è stato spostato dal 2021 al 2035, quindi facilmente rispostato. E quindi il fatto che questo obiettivo ultimo possa in qualche maniera essere continuamente rivisitato ci impedisce di negarlo o di limitarlo. Questa è una delle ipotesi, e qui in qualche modo ci si ricollega a quanto detto poco fa sul costituzionalismo, perché se la Costituzione viene intesa appunto come uno strumento che serve a limitare il potere, attraverso questa interpretazione in realtà il potere non può mai essere limitato, e c'è invece un preciso primato della politica che non può mai venire meno, anche perché il primato della politica è indefinito, è non così puntuale e non si può specificare. E quindi sulla base di questa mia ipotesi quello che mi interessa fare è più che tanto che domandarsi su come si governa, e quindi poi nello specifico chi sia il funzionario, la domanda potrebbe diventare quella: che cos'è governare? Che cos'è governare, individuando qui due possibili estremi, due possibili modelli, uno possibilmente più occidentale e uno idealmente più cinese in questo caso specifico, che sarebbe da un lato la massimizzazione degli interessi individuali, che vengono quantificati attraverso un processo quantitativo che sono le elezioni. L'altro invece modello è costituito da una tensione verso questa utopia, e che appunto vede poi l'individuazione della figura che meglio conosce come raggiungere questa utopia. L'idea è che, la possibilità è che questo secondo modello, che può essere anche ripreso e rivisto in alcune delle interpretazioni di Isaiah Berlin, con la libertà positiva e la libertà negativa, non sia del tutto estraneo a noi questo totalitarismo, tanto è vero che sia, se riprendiamo Platone con il governo dei migliori, sia in realtà in alcune analisi più contemporanee, banalmente con l'elezione di Trump o con l'elezione di Brexit o con il voto su Brexit, molti sono domandati perché debba essere chi non è competente, chi non ha una sufficiente virtù, una sufficiente tensione verso l'obiettivo ultimo dove prendere le decisioni, e quindi cambia il modello. In questo senso c'è il problema della definizione del principio utopico. A chi spetta definire queste regole, questo sistema di valori? Tradizionalmente in Occidente questo avveniva con anche le istituzioni religiose, e quindi riprendiamo anche alcuni dei temi affrontati nei giorni scorsi, ma ieri stesso si discuteva del fatto che ancora non abbiamo chiarissima l'idea di quale sia la differenza fra religione che non sappiamo ancora bene come definire, come applicare gli stessi elementi fra religione in Cina e religione in Occidente. E quindi, e qui arrivo al punto, che dovendo noi limitare appunto questo principio ultimo che veniva definito attraverso istituzioni come quelle religiose, ci troviamo nel problema che è emerso ieri, ovvero che noi non abbiamo quello che è il Tian Shen. Mentre sappiamo cos'è il Tian Xia,
non abbiamo il Tiansheng, di cui abbiamo coniato ieri il Tiansheng, scusate, pieno di professori di cinese che mi prendono giustamente. E quindi non abbiamo questo elemento da negare, e non avendo questo elemento da negare non riusciamo a costruire delle istituzioni che si fondino su questa negazione. Le istituzioni, veramente i parlamenti, nascono come limite al potere assoluto, l'individuo nasce come negazione rispetto alla comunità. Qui, da questa interpretazione, che non si riesca a individuare questo principio assoluto da limitare, e quindi la politica non può mai essere limitata. Il principio del primato della politica persiste. E adesso arrivo a concludere perché è rilevante, perché appunto questi due modelli, che sembrano in qualche modo antitetici, nel prossimo futuro potrebbero entrare sempre più in contatto con la crescente, e quello era il tema nella Cina di Xi Jinping, con la crescente influenza cinese e la crescente modello di successo di questo tipo di Cina, ed è un qualcosa a cui dobbiamo probabilmente dobbiamo probabilmente rifletterci per capire come anche le nostre stesse istituzioni potrebbero modificare il sistema. Arrivo subito. Noi avevamo il nostro Tianshan nostro, che era il dio secondo la concezione nietzscheiana, poi appunto viene negato, viene completamente negato, e quindi poi da lì l'individuo e le istituzioni in quel senso. Questi due modelli sembrano antitetici, sono domande aperte che cercherò di inserire, e mi permetto di suggerire che un confronto in questo senso con le esperienze democratiche coreane, taiwanesi, ma anche con altri ibridi come Hong Kong, che ha questa rappresentanza qualificata, potrebbero essere particolarmente interessanti. Grazie. Benissimo, allora ringrazio innanzitutto ancora i tre relatori, questo filo comune della Cina contemporanea, in corso, come ha detto anche Filippo, il 19° congresso del Partito Comunista, e dopodiché ci sarà molto da lavorare, credo, per tutti voi, vero? Non mi ha sentito. Passo ora all'ultima comunicazione di questo progetto unico ancora in Italia in fase di costruzione, presentato da Natalia Riva, che si intitola Interpretare in tribunale alcune considerazioni sul linguaggio specialistico cinese in ambito giuridico penale. Grazie, buongiorno a tutti. Dunque io cambio completamente, diciamo in parte tema, perché appunto parlerò di questo progetto che stiamo al momento ancora sviluppando, e vorrei condividere con voi alcuni risultati preliminari, alcune considerazioni, riflessioni appunto sul progetto di ricerca che vado a presentarvi. Allora, il progetto si compone di due nuclei o fasi. La prima è quella, diciamo, che è già comunque a buon punto, è la stesura di un glossario italiano-cinese di termini utilizzati nel processo penale, quindi di termini utilizzati all'interno dei tribunali, tant'è vero che questa prima parte del progetto nasce in risposta ad alcune esigenze pratiche sollevate dal Tribunale di Milano, che ha necessità di avvalersi di figure di interpreti che siano preparati appunto a tradurre nel corso dei processi penali all'interno del tribunale. D'altra parte vi è anche una necessità di sviluppare materiali per lo studio del linguaggio giuridico penale cinese, entrando quindi nell'ambito dei linguaggi specialistici del cinese, e quindi cercando di rispondere anche a delle finalità didattiche che possano portare gli studenti che vogliono fare questo lavoro a prepararsi appunto per le difficoltà che incontreranno. Dunque abbiamo 2 studentesse laureande del corso di laurea magistrale in lingue e culture
per la comunicazione e la cooperazione internazionale dell'Università di Milano. Sono Giulia Cavoli e Daniela Suardi, che hanno anche collaborato alla preparazione di questa presentazione del progetto, e le studentesse stanno lavorando ad una tesi di laurea magistrale che riguarda per l'appunto la stesura del glossario, e hanno come relatore la professoressa Alessandra Lavagnino, che ha dato il via anche al progetto, e me, la sottoscritta, come correlatrice. Ci avvaliamo anche dell'aiuto di una risorsa madrelingua cinese che ha esperienza appunto in giurisprudenza e che ha ovviamente un ottimo livello di cinese e anche di italiano, e ci sta aiutando appunto con le traduzioni. Dunque, posso? Sì, benissimo. Il progetto ha avuto origini alla fine di un laboratorio professionalizzante che è stato tenuto presso il Dipartimento di Scienze della Mediazione Linguistica e di Studi Interculturali, rivolto agli studenti di mediazione linguistica e culturale e della laurea magistrale di Lingue e Culture per la comunicazione e la cooperazione internazionale. Il laboratorio è stato tenuto tra febbraio e aprile del 2017 e riguardava per l'appunto il ruolo dell'interprete nel processo penale, e ha ospitato anche un giudice del Tribunale di Milano, e le lezioni sono state tenute dalla professoressa Mette Rudvin dell'Università di Bologna sotto il coordinamento della professoressa Paola Catenaccio. Dunque ci sono state anche, il Tribunale ha aperto le porte agli studenti nel corso di 2 udienze, e gli studenti hanno potuto, ovviamente studenti di lingue differenti, non solo del cinese, hanno potuto vedere con i propri occhi il lavoro degli interpreti. Siamo partiti dall'idea di sviluppare un progetto sul linguaggio giuridico cinese, e abbiamo poi dovuto limitare un po' l'attenzione al ruolo dell'interprete all'interno del tribunale, perché l'ambito è molto ampio. Quindi siamo nel corso del laboratorio è stato definito appunto la figura dell'interprete come un organo ausiliario che viene nominato dal giudice quando nel corso del processo penale bisogna sentire un testimone o un imputato che non parla l'italiano. È uno strumento quindi che è di reale partecipazione dell'imputato al processo, che gli dà le possibilità di capire che cosa sta succedendo sostanzialmente, gli atti e i momenti di svolgimento del processo. E quindi una figura che a mio parere è sicuramente di mediatore linguistico, che deve mediare una comunicazione che può essere definita tra esperto e esperto, poiché appunto avviene una comunicazione tra il giudice e il pubblico ministero, gli avvocati, e quindi l'interprete media in questa situazione in cui però è a contatto con 2 linguaggi specialistici, quello dell'italiano e quello del cinese, e quindi deve andare a rispondere proprio alla natura specialistica dei linguaggi tecnici, di comunicare le informazioni nel modo più conciso, preciso e chiaro possibile. Tra l'altro in una situazione in cui abbiamo cittadini cinesi che vengono giudicati in Italia, si entra in contatto anche con un sistema giuridico che è il sistema giuridico della Repubblica Popolare Cinese, quindi un sistema giuridico misto di civil law e socialist law, e quindi l'interprete diventa anche mediatore culturale proprio perché deve trovare punti di contatto tra concetti giuridici diversi, a volte simili, ma con diversità nelle regole giuridiche e con dei concetti anche che sono assenti nella lingua di arrivo. Quindi il glossario è stato ideato proprio come uno strumento pratico di preparazione per questo lavoro. E ecco come è stato composto il glossario. Abbiamo le 2 studentesse hanno partecipato a 2 udienze con la presenza dell'interprete presso il Tribunale di Milano.
l'interprete sono stata io in questi casi, quindi sono venuta ad ascoltare il mio lavoro per segnare appunto le parole che emergevano con più, diciamo, che venivano maggiormente ripetute. Hanno poi sottoposto questa lista al giudice che è stato presente alle udienze, proprio per andare a identificare le parole che hanno più urgenza di essere tradotte. È stato poi svolto uno studio comparativo di testi in lingua italiana e in lingua cinese, in particolar modo il codice penale italiano e quello cinese, il codice di procedura penale italiano e quello cinese. E quindi è stato svolto uno studio che si situa tra gli studi sul diritto comparato e translation studies. In seguito è stato deciso anche di raccogliere 8 per adesso sentenze penali in lingua cinese inserite in un corpus che è stato tradotto in lingua italiana, proprio per andare a controllare, anche è stata una prova per vedere se effettivamente questi termini che le studentesse hanno individuato come traducenti di alcuni termini italiani, come venivano utilizzati proprio in sentenze prodotte in Cina. Ecco come si struttura il glossario, poi vi mostrerò alcuni esempi. Partiamo dal termine in lingua italiana, poi